5 30, ritardo a destra con dei 3, gira, apri uno molto lungo e gira, tieni, 40 stacca a sinistra, 4 meno gira, scivola, 80 vai a sinistro ritardo a destra, uno più tieni, 20 vai a sinistro ritardo a destra, uno vai a corda resta, 30 stacca a ritardo a sinistra, che due due meno gira per ritardo a sinistra, uno meno lunga doppia, su, destra a 4 meno meno, 20 ritardo a sinistra, uno meno gira, lunga lunga tieni, 200 ritardo a molto destra, 50 vai a destra, suddosso, con ritardo a molto sinistra, uno meno gira 40, sinistra tieni, 50, ritardo a sinistra, uno meno gira, mai a corda, 30 ritardo a destra, uno meno gira, su, sinistra, su, ritardo a destra, due gira, su, ritardo a sinistra 3 più gira, scivola, 30, stacca in versione, sinistra 200 tieni, sinistra, uno più gira, 80 ritardo a destra, uno gira, scivola, sci largo, 300 stacca, ritardo a molto destra, chiude 3 meno gira, scivola, sci largo 30 destra gira, in sinistra, tieni, in ritardo a sinistra, vai a corda, resta, 30 destra, 3 più suddosso, con sinistra, 5 su, destra, due più gira, per ritardo a sinistra, 3 più scivola, 80 stacca, ritardo a sinistra, corda, su, destra, uno con sinistra, 4 più barriere, 50 stacca, ritardo a sinistra, 4 più corda, resta, e dosso, su, ritardo a destra, 3, no 40 ritardo a molto, sinistra, lunga doppia, chiude 1 meno gira, corda, su, destra, 1 meno per ritardo a destra, chiude 2 meno gira, per stacca, ritardo a destra, 3 più gira, corda, su, sinistra, 4 meno, 20 sinistra, gira, su, ritardo a destra, 1 meno gira, su, sinistra, 2 meno gira, sporca e, ritardo a sinistra, 2 più gira, su, destra, 80 dosso, con sinistra, vai a corda, 30 ritardo a molto, destra, 1 più lunga, doppia, chiude 2 più vai a corda stacca, ritardo a sinistra, 5 su, destra, 5 su, sinistra, 1, gira, lunga gira, 30 vai a destra ritardo a molto, sinistra, lunga doppia e, stacca, ritardo a sinistra, 4 su, inversione, destra, su, sinistra, 4 più cento vai a destra dosso, al centro, in stacca, ritardo a destra, 4 più gira in sinistra, 1 più, 30 stacca, ritardo a sinistra, 2 più scivola, 30 ritardo a molto, sinistra, 1 meno gira, 20 stacca, ritardo a sinistra, chiude 1 vai a corda, su, tornantino, destro, 30 ritardo a molto, destra, lunga doppia, chiude, 1 vai a corda, stacca, in sinistra, 3 più, per ritardo a molto, sinistra, 2 più gira, 80 destra vai a corda, su, sinistra, 1 gira, in ritardo a destra, su, sinistra, 1 meno gira, corda su, stacca a destra, 4 meno meno gira, 40 ritardo a sinistra, 1 meno gira, tieni, 80 stacca a sinistra, 4 meno, scivola, in ritardo a molto, destra, 1 meno, doppia, lunga vai a corda, con dosso, 40 vai a sinistro, ritardo a molto, dosso, con destra, 2 più gira, vai a corda, in ritardo a molto, sinistra, 1 doppia, chiude, 1 vai a corda, resta, 60 destra, 1 esce largo, e, stacca, ritardo a destra, chiude 2 più, giro, lunga corda, per, ritardo a sinistra, 2, 20 destra, 1 meno gira, tieni, 300 stacca, stai fuori, sinistra lunga, ritardo a chiude 3 meno, in, ritardo a sinistra, 3 meno gira, 30 ritardo a destra, 3 più gira, 20 ritardo a sinistra, 4 meno, scivola molto, 60 stai fuori, ritardo a molto, destra, 1 meno, ritardo a chiude tornantino fine 3 4 1 1 1 1 2 1 2